Ma tesoro, ma quante cosine buone trovi, amore? Ma penso che i pollini allevamenti intensivi non possano girare con le zampine sotto l'erba a vedere il sole, eh amore? Eh, Caterina, cosa cerchi tesoro? Amore, tesoro... Dai, andiamo a spasso insieme, amore. Eh, tesoro? Ah sì, cucucù! Cosa c'è cucucù? Eh, e come è andata stanotte, amore? Che mi era sceso un po' di coperta e tu ci sei andata sopra, e quando io al mattino ho tirato su tutto e tu ti sei rotolata, eh? Poverona... Eh, Caterina? Ma io non lo sapevo che tu ti eri messa lì, tesoro, al buio non ho visto niente. Eh, qui c'è... Beh, che travi, tesoro! C'è cucucù c'olata? Eh, qui c'è... Grazie.